E' bello di avermi faccio anch'io, non stai insieme a farmi a me Oddio ho fatto un col blu e morti Sapevo che mi avrebbe perduto il cazzo Ho fatto un col blu e morti Ho fatto un'intera squadra Porca troia, porca troia, porca troia Eh aspetta che c'è uno qua, a pochi minuti che non sa fare dove ci sono Uno morto Due morti Ok, io ho fatto un HS della Madonna ed ho saltato come un bambolino Andiamo un po' Oddio, l'ho po', oh mio Dio Oh, vabbè I controlli dietro di noi eh, giusto? Eccoli arrivano Lancio granate Fulghini in avvicinamento Favano di salti Favano di salti L'ho fatto Due fatti Grappolo con la granata Stanno spando il mio amico Magotar Eh vabbè, eh vabbè È malpettino Eh sì, è stupito proprio Lo vedo quello che l'ho ucciso Aspetta Doveva fargli il giro Ho ucciso Un altro elicottero E ne era un altro Gira Ok, qua a fianco a me le le metri venti Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo Fatto E questo qua sì, avevo il cecchino Veicolo qua Un po' troppo alto forse Chi è che devi invitare ancora oltre Cesare ti devi invitare Sì, ma hai ragione Rhymer, qual è più di persone? Devi invitare anche James Bond Le ho fatte tutte No, vogliamo attarare in zona cattiva eh Hai chiesto James Bond Sono già una cattiva Eh, so io Ok C'è un altro Che sono tanti altri Oddio, Slimer Ho fatto la stagia Vieni a darmi la mano Ho paura Guarda che cazzo ho fatto Guarda che È in questa casa Oltre i culi fuori Ecco Slimer Eh sì Aspetta Aspetta Tutti morti Aspetta che mi siamo visto Bada boom Ho visto, l'ho visto Aspetta eh Però lo scoppio Sei un loco Scoppiato È stato molto vicino Grazie Oddio Sto mok E sono morto Brutto Down Di merda Sei un loco Sì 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 Grazie a tutti.